Buongiorno e ben ritrovati a un nuovo appuntamento con l'informazione di Telefriuli. L'apertura con un incidente mortale che si è verificato questa mattina alle 5:30 in autostrada A4 tra Cessalto e San Stino di Livenza. Un'auto, il cui conducente è morto sul colpo, ha tamponato un camion. La vittima è Diego Inversi, 33 anni, di Spilimbergo. In centro gestiva un lavasecco e per anni ha giocato nei campionati provinciali e regionali di pallavolo. Ha tamponato il camion che lo precedeva e che dall'area di servizio Calstorta Sud si stava immettendo nella corsia di marcia. È morto sul colpo Diego Inversi, 33 anni, residente a Basiglia di Spilimbergo, che al volante della propria auto questa mattina alle 5:30 stava viaggiando in A4 in direzione Trieste. L'incidente si è verificato tra Cessalto e San Stino di Livenza. L'uomo è morto sul colpo nonostante l'arrivo immediato dei vigili del fuoco e di personale del 118. Sul posto, per i rilievi del sinistro, gli agenti della polizia stradale. Non si esclude che all'origine dell'incidente che è costato la vita ad Inversi possa esserci stato un colpo di sonno. Avrebbe compiuto 34 anni il 12 maggio. Nella sua Spilimbergo gestiva in centro un lavasecco, attività che aveva ereditato dai genitori. Un'attività che lo impegnava parecchio, tanto che a settembre aveva deciso momentaneamente di lasciare quella che per una decina d'anni è stata la sua più grande passione, la pallavolo. Dopo aver giocato con gli amatori nel Travesio, come evidenziato dal presidente Silvio Lizier, aveva trovato una società nella quale era riuscito nel ruolo di centrale a trovare la sua dimensione, sino a spingerla nella stagione 2013-2014 in Serie C. Successivamente aveva vestito i colori del Favia a San Vito al Tagliamento. Innanzitutto è una notizia che ci sconvolge me, sconvolge i ragazzi tutti, i suoi compagni di squadra. Di Diego abbiamo un ricordo eccezionale, ha fatto parte del nostro gruppo nei campionati 2015, 16, 17, nella Serie C regionale, lasciando un grande ricordo. Anche quest'anno doveva partecipare, far parte del nostro gruppo, della nostra squadra, aveva iniziato anche gli allenamenti a settembre-ottobre, poi si era fermato per impegni lavorativi personali. Ed ora le celebrazioni del 77° anniversario della Liberazione. Partiamo da Trieste con la commemorazione alla Risiera di San Saba. Prefetto, una giornata importante oggi, l'Italia celebra la liberazione dal nazifascismo. Molto importante. È la ricorrenza della riconquista della libertà da parte degli italiani dopo un lungo periodo buio e di sofferenza, e questo luogo ne è stato testimone. Quindi una giornata importante, una giornata che va celebrata unitariamente, perché la liberazione e la riconquista della libertà appartiene a tutti gli italiani, nessuno escluso, perché tutti hanno dato il loro contributo. Acquista un significato ulteriore questa ricorrenza, che vuole essere e deve essere un messaggio di pace. Noi abbiamo bisogno di pace e l'auspicio è che questo conflitto possa terminare al più presto. Finalmente qui si arriva in Risiera tutti insieme ed è già una cosa notevole. Io sono 20 anni qui, ho subito di tutto e ho avuto anche grandi soddisfazioni. Oggi è una grande soddisfazione perché siamo tutti insieme, sappiamo quali sono i problemi di una guerra che non si pensava mai, adesso dobbiamo venirne fuori con questa maledetta guerra, insomma, questa è la realtà. Però mi fa piacere che siamo tutti uniti a ricordare un momento straordinario, quello del 25 aprile. A Udine le celebrazioni del 77° anniversario della Liberazione si sono aperte con il corteo da Piazza Primo Maggio a Piazza Libertà, la consegna delle medaglie al valore militare ai comuni di Udine, Cividale Tolmezzo. Tra gli interventi delle autorità forte il messaggio di pace giunto dalla rappresentante nazionale dell'ANPI Natalia Marino. L'inno di Mameli echeggia in Piazza Libertà accompagnando l'alzabandiera. Il 25 aprile torna ad essere celebrato dal vivo e Udine risponde presente con un lungo corteo che, partendo da Piazza Primo Maggio, ha visto sfilare gonfaloni, autorità, associazioni di partigiani ed ex deportati, sigle sindacali e anche gruppi di pacifisti. Una ricorrenza, quella del 77° anniversario della Liberazione, che con il conflitto russo-ucraino in pieno svolgimento assume un significato ancora più importante. Ha una valenza purtroppo aggiornata, perché drammaticamente la resistenza e la liberazione sono tornati valori attuali su cui c'è una riflessione importante anche all'interno della nostra democrazia.
ovviamente quello che è successo si sta ripetendo in altre parti della nostra Europa e quindi sicuramente una riflessione importante, soprattutto nelle nuove generazioni ci deve essere. La resistenza e quindi la pace, la possibilità di avere una pace non esime da, come dire, difendersi e difendersi anche con le armi, quindi anche se c'è un dibattito molto forte, ma credo che le considerazioni che sono state fatte anche recentemente dal Presidente della Repubblica siano più che mai puntuali e corrette. Una celebrazione che ha parlato tanto al femminile, con l'intervento di Natalia Marino che in rappresentanza dell'ANPI nazionale ha invocato con forza la pace in Ucraina. Donne, anche le studentesse che hanno letto le motivazioni per cui le città di Udine, Cividale e Tolmezzo sono state quest'oggi insignite delle medaglie d'oro e d'argento al valore militare in memoria della Resistenza. Tra le novità delle celebrazioni per la festa della liberazione a Udine, il picnic partigiano al Parco Moretti, la nuova iniziativa proposta dall'ANPI per trascorrere un momento conviviale in allegria e sicurezza. Ci aggiorna in diretta Uber Londero. Buongiorno, siamo qui proprio al Parco Moretti, tra poco comincerà il picnic, la gente è molta nonostante il tempo. Abbiamo con noi Antonella Lestani, presidente dell'ANPI di Udine. Presidente, una giornata che ha dato soddisfazione vista anche la partecipazione. Sì, è stata una bellissima giornata, anche molto commovente, a distanza di 2 anni dove la città era chiusa. La partecipazione è stata tantissima, credo che le polemiche siano cessate anche di fronte a questa grande partecipazione, soprattutto di giovani. Erano anni che non si vedevano così tanti giovani in piazza il 25 aprile. E i giovani in piazza 20 settembre sono stati protagonisti proprio con i loro cori, con le loro manifestazioni. Sì, abbiamo avuto sia i ragazzi del Palio Studentesco di Udine, sia il Consiglio Comunale dei Ragazzi, l'Unione degli Studenti dell'Università e la Rete degli Studenti Medi, con i quali inizieremo anche un percorso di formazione proprio storica e con i quali vogliamo continuare a collaborare. E adesso via i festeggiamenti con il picnic. E adesso sì, per fortuna è finita la pioggia e siamo già abbastanza e quindi oggi sarà una giornata che finirà in festa. Grazie. Ecco, qui dal Parco Moretti è tutto, vi restituisco la linea. Grazie Uber Londra, assieme a Chiara Miscoria per il collegamento in diretta da Udine e oggi sarà riproposto dalle 13 alle 17:30 su Telefriuli lo speciale dedicato alla posa di 9 pietre d'inciampo alla memoria di altrettanti poliziotti udinesi arrestati dai nazisti e deportati nei campi di concentramento dove morirono. La cerimonia si è svolta venerdì scorso, la presenza tra gli altri del capo della polizia Lamberto Giannini. Le pietre sono state collocate al civico 4 di Via Treppo a Udine. Oggi l'edificio ospita il Conservatorio Statale di Musica Jacopo Tomadini, ma qui un tempo aveva la sede la questura di Udine, che nel luglio del 1944 fu interessata da rastrellamenti da parte dell'SS. Una quarantina di dipendenti, compreso il questore, fu arrestata perché sospettata di attività antinazista. Dopo i primi accertamenti fu fatta una specie di decimazione, liberando i meno sospetti e raggruppando in carcere 12 persone. Dopo 27 giorni in cella, 10 furono caricati su un carro bestiame e condotti a Dachau. Solo uno riuscì a ritornare in patria. Le 9 pietre d'inciampo sono dedicate alle memorie degli agenti morti nei campi di concentramento. Durante lo speciale, come detto in onda dalle 13 alle 17:30, saranno proposti gli interventi delle autorità e le toccanti testimonianze dei parenti degli agenti uccisi. Elezioni in Slovenia, positiva la forte affermazione del desiderio di cambiamento e di discontinuità. In Slovenia, dove il centrodestra ha deluso molti elettori, la nuova maggioranza che si profila in Parlamento apre una nuova stagione in linea con le aspirazioni democratiche e liberali su cui è nata la vicina Repubblica. Ad affermarlo la Presidente del gruppo PD alla Camera, Deborah Serracchiani, a fronte degli exit poll che danno in testa il Movimento Libertà, nuova formazione liberale e progressista guidata dall'ex top manager Robert Golob, superando ampiamente il Partito Democratico sloveno del premier conservatore uscente Janez Janša. Si ferma la virata sovranista che era stata impressa dal governo. Janša, la conclude Serracchiani, che ha messo la Slovenia di fronte a contraddizioni in politica interna e estera rese più evidenti dalla guerra in Ucraina. Mamme e bimbi in fuga dall'Ucraina al centro dell'edizione di quest'anno della manifestazione Lignano in Fiore, che torna dopo 2 anni di stop causa pandemia.
Si definiscono dei resistenti, sono i volontari dell'associazione Lignano in Fiore Onlus che dopo 2 anni di fermo forzato hanno riaperto stand di piante e chioschi vari nel parco Hemingway della città balneare udinese. La 36esima edizione di Lignano in Fiore si è presentata più che mai come una grande festa di solidarietà. Riparte dopo 2 anni questa grande manifestazione voluta da un'associazione che promuovendo i fiori a Lignano promuove la solidarietà. Un'associazione che è nata per aiutare i bambini malati e che quest'anno pone l'attenzione nei confronti delle donne e dei bambini che stanno subendo quello che l'Ucraina sta subendo. Tutto il ricavato della festa andrà per sostenere i profughi che già sono a Lignano in realtà, un progetto che sarà coordinato dal Comune e dalle molte associazioni di Lignano. Lignano è un paese generoso e come altre volte ha risposto molto bene. Siamo allo sport, al termine del pareggio sul campo del Bologna per 2-2, Gabriele Cioffi, tecnico dell'Udinese, ha commentato il risultato, visto un grande atteggiamento sotto l'aspetto mentale. Ascoltiamo. La prestazione di oggi dice ai ragazzi, a me, quindi ci dice che la squadra è mentalizzata, che la squadra ha atteggiamento, perché a venire a Bologna dopo 2 partite toste, cioè 3 partite in realtà in una settimana, in 15 giorni è roba dura per una squadra che non è abituata a farlo. Ho visto una mentalità cattiva in termini sani di volere punti, che si è accompagnata a un gioco propositivo e a tratti anche frizzante, se me lo concedi, nel senso, poi le occasioni l'importante è che le crei, i gol arrivano. Se posso un'altra domanda, volevo chiedere riposo, Pereira, riposo penso sia molto importante nel vostro gioco, però ho visto un grande lavoro delle mezzali e soprattutto i tagli degli esterni che sono molto preziosi. Udogi ha fatto un gran gol, per dire, ecco. Se è soddisfatto in questo senso e se anche le scelte iniziali siano dovute alla considerazione del fatto che ci sono impegni ogni 3 giorni, ecco. No, le scelte sono dovute alla formazione migliore per la partita che andiamo a affrontare. Noi siamo una squadra di spazio, l'ho ripetuto più volte, e quindi lo spazio va attaccato, perché se hai la fortuna di allenare giocatori che galoppano, vanno fatti galoppare. Siamo in chiusura, l'informazione ritornerà in diretta alle 19. Grazie per l'attenzione e buona giornata.